bentornati nel mio canale. Io sono Rita e questo è il canale L'Arte del Fatto Umano, un canale che gratuitamente offre a chi lo segue una varietà di tutorial per tutti i gusti, tutorial in crochet da realizzare in base a ciò che piace ai propri gusti. Sono tutti gratuiti e io sono felice di mettere a disposizione il mio tempo per la mia grande passione che è il crochet. Per chi volesse iscriversi o lasciare un like, cliccando sulla campanella riceverà l'avviso di tutti i miei lavori nuovi pubblicati e sarà quindi informato. Oggi inizieremo una delicatissima maglia estiva, un top down, quindi una maglia anche simpatica, bella da lavorare, e il protagonista del nostro progetto di oggi sarà questo bellissimo filato che si chiama Fiocco Lamé. È un cotone della Tre Sfere, filato italiano, è un puro cotone con un'aggiunta di un filo di lurex, di lamé in questo caso, quindi il fiocco lamé, è molto bello da lavorare, scorrevole, di uno spessore indicato per la nostra lavorazione. Io lo consiglio vivamente. Ci sono anche altri colori oltre al bianco e si può acquistare in diversi siti online e anche in diverse mercerie o negozi sotto casa. Allora è un filato appunto con un delicatissimo filo di lamé, non troppo invadente, diciamo. Allora il progetto di oggi, appunto, come ho detto, si inizia dallo scollo, quindi da un top down, e quindi è adattabile a qualsiasi taglia. Nel tutorial vi spiegherò passo passo e vi indicherò come aumentare la taglia. Io questo cotone lo sto utilizzando con un uncinetto del 3,5 e poi mi servirà per il mio progetto una forbice, forse, perché non ho ancora deciso, vediamo come va il lavoro, forse un ago da lana, i marcapunti sicuramente, e sicuramente un metro da sarta per misurare e calcolare la nostra taglia. Allora vi dico una buona visione, scusate le papere, e spero che le mie spiegazioni possano essere chiare per voi, e cominciamo con il tutorial. A fine lavoro vi metterò nel link sotto il box informazioni, vi metterò il link che manda eventualmente al filato se qualcuno ha bisogno di un punto di riferimento, e vi metterò anche quanto ne ho usato nella mia taglia. Sono gomitolini da 50 grammi per 125 metri. Allora io adesso ho fatto il mio nodo d'inizio, andrò a fare 143 catenelle che vanno bene per qualsiasi taglia, quindi l'inizio è sempre di 143 catenelle se voi usate però questo tipo di filato, cioè un 50 grammi, un 125 metri. Quindi adesso io vado a fare le 143 catenelle. Ecco la catenella di 143 maglie, la prendiamo bene dritta, che non si deve arrotolare, e andiamo a chiuderla a cerchio come fare un centrino. Con una mezza maglia bassa chiudiamo le due estremità della catenella. Iniziamo con un piccolo bordino, quindi facciamo 2 catenelle che sostituiscono una maglia bassa, e in ogni catenella, quindi le 143, andiamo a fare una maglia bassa, una in ogni catenella, una maglia bassa in ogni catenella. Ci ritroviamo alla fine del giro. Sono alla fine del giro, mi chiudo nella seconda catenella che sostituiva la prima maglia bassa con una mezza maglia bassa.
Adesso iniziamo il primo giro. Mi alzo con una catenella che sostituisce la maglia bassa, 3 catenelle di separazione, salto 3 maglie di base, nella quarta vado a fare una maglia bassa, 3 catenelle di separazione, salto 3 maglie di base, 1 2 3, nella quarta vado a fare una maglia bassa. Di nuovo 1 2 3 catenelle di separazione, salto 3 maglie di base, nella quarta maglia bassa e terminiamo il giro con questa lavorazione. Ci troviamo alla fine del giro. Sono alla fine del primo giro, ho fatto le 3 catenelle, salto 3 maglie di base e mi vado a chiudere nella prima catenella che sostituiva la prima maglia bassa del giro con una mezza maglia bassa. Con una mezza maglia bassa entro nel primo arco e lavoriamo all'interno di questo primo arco 12 maglie alte. La prima la sostituiamo per alzarci con 3 catenelle e la contiamo come prima maglia alta. Quindi entriamo 2 3 nello stesso arco, 4 5 6 7 8 9 10 11 e 12. E questo è il nostro primo angolo, perché questo è un top down quadrato, quindi andremo a fare 4 angoli con 12 maglie alte e tra un angolo di 12 maglie alte e l'altro ci sono 2 motivi. Quindi ora adesso vi faccio vedere a fare i motivi tra un angolo e l'altro. Entro nell'arco successivo e faccio una maglia bassa, 3 catenelle di separazione, entro nell'arco successivo, faccio una maglia bassa, carico il filo, da qui entro nell'arco successivo e faccio 7 maglie alte. 1 2 3 4 5 6 7 maglie alte nello stesso arco. Entro nell'arco successivo e faccio una maglia bassa, 3 catenelle di separazione, 2 3, entro nell'arco successivo, maglia bassa, carico il filo, entro nell'arco successivo e nello stesso arco vado a fare 7 maglie alte, 1 2 3 4 5 6 e 7. Entro nell'arco successivo, faccio una maglia bassa, 3 catenelle di separazione, entro nell'arco successivo, faccio una maglia bassa. Ora abbiamo già fatto 2 motivi di 7 maglie alte, andiamo a fare l'altro angolo,
quindi nell'altro arco carico il filo, vado a fare le 12 maglie alte, 1, 2, quindi ho iniziato con 12 maglie alte in un arco, poi ho fatto i 2 motivi e 12 maglie alte nell'arco dopo i 2 motivi di 7 maglie alte. Vedete che qua c'è già l'angolo. Quindi adesso ricominciamo da qui, faccio vedere ancora un pezzettino e mi fate i 4 lati lavorati in questo modo. Faccio vedere ancora un po'. Quindi andremo a fare su 2 motivi di 7 maglie alte. Entro nell'arco successivo, maglia bassa, 3 catenelle di separazione, 1, 2, 3, entro nell'arco successivo, maglia bassa, carico il filo, 7 maglie alte nell'arco successivo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, una maglia bassa nell'arco successivo, 3 catenelle di separazione, una maglia bassa nell'arco successivo, carico il filo, 7 maglie alte nell'arco successivo, tutte 7 nello stesso arco, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, una maglia bassa nell'arco successivo, 3 catenelle di separazione, 3, una maglia bassa nell'arco successivo, abbiamo già fatto 2 motivi ancora di 7 maglie alte, andiamo a fare il nostro angolo, quindi carico il filo, entro nell'arco successivo e faccio le 12 maglie alte, perché l'angolo è di 12, per girare deve avere più maglie, quindi 12 maglie alte. Ecco qua, vedete che già il quadrato prende forma. Adesso mi finite il giro, mi fate gli altri due lati con un angolo qui di 12 e ci troviamo alla fine del giro. Sono alla fine del giro, ho fatto le 3 catenelle, entro nell'ultimo arco e faccio una maglia bassa e mi chiudo direttamente con una mezza maglia bassa nella terza catenella che sostituirò la prima maglia alta del giro. Andiamo a dare un'occhiata al nostro top down. Ecco qui, ho già preso la forma quadrata. Adesso svilupperemo la nostra larghezza su questo top down quadrato. Poi, per allargarci, la lavorazione farà sì che man mano che andiamo avanti sull'angolo degli archi dei ventagli delle 7 maglie alte, che ora sono 2, man mano che cresciamo con il lavoro diventeranno 3 e poi 4 e poi 5, la sequenza che sarà data dalla lavorazione. Ora andiamo avanti con il giro seguente, che è semplicissimo. Siamo sulla prima maglia alta dell'arco, quello dell'angolo del ventaglio, ci alziamo con 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta, una catenella di separazione, carico il filo, entro nella maglia seguente e faccio una maglia alta, una maglia sottostante, una catenella, carico il filo, entro nella maglia alta sottostante seguente, una maglia alta, una catenella di separazione e proseguo fino alla fine di questo arco facendo maglia alta, catenella di separazione, maglia alta sulla maglia sottostante seguente, filettino,
si fa tutto l'arco, catenella di separazione, maglia alta su maglia alta seguente sottostante, catenella di separazione, catenella di separazione, maglia alta sulla maglia alta seguente sottostante. Erano 12, quindi andiamo a farle tutte e 12. Una catenella, questo è l'angolo e siamo a posto, e questa è l'ultima. Ora nell'arco che c'è questo tra un gruppo di maglie alte e l'altro, ci agganciamo direttamente e facciamo una maglia bassa, e da qui andiamo direttamente a fare lo stesso lavoro che abbiamo fatto sul ventaglio grande, lo andiamo a fare sul ventaglio piccolo. Quindi carichiamo il filo, andiamo a fare una maglia alta sulla prima maglia delle 7 del ventaglio sottostante, quindi una catenella di separazione, e facciamo la stessa lavorazione di maglie alte su maglie alte con la catenella di separazione, e qui quindi sono 7, questo ventaglio saranno 7 maglie alte divise da una catenella, 6, una catenella e 7. È semplice questo giro, è tutto uguale, bisogna rispettare il numero di maglie alte del giro precedente. Anche qui ci agganciamo direttamente a questo archetto del giro sottostante con una maglia bassa, carichiamo il filo e riprendiamo con la stessa lavorazione. Quindi su ventagli di 7 faremo 7 maglie alte divise da una catenella, sui ventagli di 12 faremo 12 maglie alte divise da una catenella, e poi ci andremo a agganciare con una maglia bassa in questo archetto centrale tra un motivo e l'altro, senza fare delle catenelle. Faccio vedere ancora: una catenella di separazione, maglia alta su maglia alta sottostante seguente, di nuovo quando abbiamo finito le maglie alte di ogni ventaglio, senza catenelle ci colleghiamo con una maglia bassa nell'arco centrale tra i due motivi. Eseguite tutto il giro con questa lavorazione, ci vediamo alla fine del giro. Siamo alla fine del terzo giro del motivo. Faccio una maglia bassa nell'archetto dei 3 catenelle sottostanti e mi vado a chiudere con una mezza maglia bassa nella terza catenella che sostituiva la prima maglia alta del giro. Quarto giro del motivo. Mi sposto con una mezza maglia bassa nel primo archetto di una catenella, entro e faccio una maglia bassa, mi alzo con 3 catenelle, devo fare una maglia bassa nell'archetto seguente di una catenella, 3 catenelle, 1, 2, 3, maglia bassa nell'archetto di una catenella seguente, 3 catenelle, 1, 2, 3, maglia bassa nell'archetto seguente. Quindi qua siamo sul ventaglio dell'angolo, quello grande, andiamo a fare su ogni catenella di separazione questa lavorazione, quindi 3 catenelle, maglia bassa nell'arco successivo, 3 catenelle, maglia bassa nell'arco successivo di una catenella sottostante, 3 catenelle, e così facciamo per tutto l'arco grande. Poi andiamo a contare quanti archetti di 3 catenelle sono usciti. 1, 2, 3 catenelle, una maglia bassa nell'archetto sottostante, 3 catenelle, e questa è l'ultima
maglia bassa. Quindi sul ventaglio grande, che è quello dell'angolo, usciranno 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 archetti di 3 catenelle. Da qui, senza nessuna catenella di separazione, andiamo direttamente a lavorare sull'altro ventaglio. Quindi salto l'ultima maglia alta del ventaglio che sto lavorando, salto la maglia bassa centrale, salto l'altra prima maglia alta del ventaglio successivo, vado nella prima catenella dell'arco successivo e faccio una maglia bassa. E da qui cominciamo a fare lo stesso lavoro: 3 catenelle di separazione, una maglia bassa nell'archetto di una catenella, 3 catenelle di separazione, una maglia bassa nell'arco successivo di una catenella, 3 catenelle di separazione, una maglia bassa nell'arco di una catenella successivo, 3 catenelle di separazione, maglia bassa nell'arco successivo, 3 catenelle di separazione, maglia bassa nell'ultimo arco di una catenella del ventaglio. Questo è il ventaglio piccolo che c'è tra un angolo e l'altro, quelli centrali, e si formeranno 1, 2, 3, 4, 5 archetti di 3 catenelle. E qui faccio lo stesso lavoro, cioè per passare tra un arco, tra un ventaglio e l'altro, che sia piccolo sia grande, si salta maglia alta, maglia bassa, maglia alta e si va direttamente nel primo archetto di una catenella del motivo successivo e si va una maglia bassa e si ripete la lavorazione. Questo giro è tutto così, l'ho lavorato in questo modo, ci troviamo alla fine del giro per chiudere il giro. Siamo arrivati alla fine del quarto giro del nostro top down. Ho fatto l'ultima maglia bassa, mi chiudo con una mezza maglia bassa nella prima maglia bassa del giro, mi sposto all'interno del primo archetto con una mezza maglia bassa, rientro, faccio una maglia bassa e da qui riparto a fare le 3 catenelle, 1, 2, 3, maglia bassa nell'archetto successivo, 1, 2, 3, maglia bassa nell'archetto successivo, 1, 2, 3, maglia bassa nell'archetto successivo e continuo così su tutto l'arco grande dell'angolo, maglia bassa nell'arco successivo, 1, 2, 3, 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 maglia bassa nell'arco successivo. La differenza tra questo giro e quello precedente è che anche qui tra un motivo e l'altro andremo a fare, vedete qui ho finito un motivo in inizio l'altro, andremo a fare 3 catenelle e ci congiungeremo col primo archetto di 3 catenelle del motivo seguente e ricominciamo 3 catenelle, una maglia bassa nell'arco successivo, 3 catenelle, una maglia bassa nell'arco successivo. Questo è il motivo del lato, non è quello dell'angolo, quindi più piccolo, stiamo lavorando questo, 1, 2, 3 catenelle, una maglia bassa nell'arco successivo, 1, 2, 3 catenelle, una maglia bassa nell'arco successivo. Siamo alla fine del ventaglietto piccolo, anche qui dove si congiungono i due motivi andremo a fare, mentre nel giro precedente siamo passati direttamente senza fare catenella, vedete qui, adesso andremo a fare le 3 catenelle
1, 2, 3 e andremo nel primo arco del motivo successivo e così via. Finite così il giro, dopodiché il motivo è terminato, si riparte quindi dal primo giro per inserire di nuovo la divisione per ricominciare a ripetere i motivi ed allargarci con il top down, e vi farò vedere appunto come distribuire gli archetti sul giro del motivo e non sulla catenella iniziale. Vedete, si è già formato il quadrato. Adesso andremo a inserire appunto un altro motivo che sarà ripetuto fino alla larghezza desiderata del vostro seno o della vostra circonferenza maggiore del vostro corpo, e quindi andremo ad inserire nuovamente, come ho detto prima, gli archetti, inserendoli in un modo che, mentre qua avevamo due motivi piccoli tra un angolo e l'altro, vedete, in questi comunque ci sono già, vedete qua che dove ci sono gli avvallamenti 1, 2, 3, andranno inseriti 3 motivi, quindi da 2 si passa a 3, poi a 4, a 5, fino a quando arriverete insomma alla vostra larghezza desiderata. E con questa lavorazione esce automaticamente, come quando si fa uno scialle, che escono automaticamente i motivi per allargarsi. Come vi ho detto, questo è l'ultimo giro di un motivo e adesso cominciamo ad agganciarci col secondo per ripeterlo. Quindi l'ultimo giro di ogni fine motivo lo dovete chiudere. Al posto di fare 3 catenelle, caricate il filo, entrate nella maglia bassa di inizio giro e chiudete con una maglia alta, perché appunto in questo archetto incominceremo subito a lavorare con la creazione di un primo motivo come questo. Quindi rientriamo, facciamo una maglia bassa e 2 catenelle e questo sostituisce la prima maglia e andiamo a lavorare dentro questo arco, compresa della prima, 7 maglie alte, quindi 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Ho fatto le 7 maglie nel primo archetto. Cosa facciamo? Saltiamo, stiamo per entrare sul ventaglio grande dell'angolo. Salto un archetto, vado a fare una maglia bassa nell'arco seguente, 3 catenelle di separazione, maglia bassa nell'arco seguente. Da qui carico il filo, salto un archetto, vado nel seguente e ci troviamo esattamente al centro del ventaglio grande dell'angolo, e quindi andiamo a ripetere il ventaglio che ci darà la forma al nostro top down. Quindi in questo archetto vado a lavorare 12 maglie alte come ho lavorato qui precedentemente, quindi 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Salto l'archetto seguente, vado nel prossimo e faccio una maglia bassa, 3 catenelle di separazione, maglia bassa nell'arco seguente,
carico il filo, salto un archetto, ci ritroviamo esattamente nell'altro che è il centro esatto dei due motivi, perché appunto in questa lavorazione, per far sì che si crei a ogni motivo ripetuto un motivo in più, dobbiamo lavorare a zigzag, quindi entriamo in questo arco e andiamo a fare il motivo piccolo del lato, quindi 7 maglie alte, 3, 4, 5, 6 e 7 e ricominciamo la lavorazione. Saltiamo un archetto, andiamo nel prossimo, nell'altro successivo e facciamo una maglia bassa, 3 catenelle di separazione, maglia bassa nell'arco successivo, carico il filo, salto un archetto, vado nel seguente e rifaccio le 7 maglie, alte, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Salto un archetto di 3 catenelle, vado nell'altro seguente, faccio una maglia bassa, 3 catenelle di separazione, maglia bassa nell'arco seguente, carico il filo e di nuovo salto un archetto di 3 catenelle, vado nell'altro seguente, faccio 7 maglie alte. Questo è il terzo motivo del lato e quindi da 2 precedentemente, che erano qua precedentemente, ora ce ne troviamo 3, 4, 5, 6 e 7. Siamo di nuovo sul ventaglio, questo è il ventaglio grande dell'angolo, appunto qua ci sono 1, 2, 3 motivi e saltando un archetto di 3 catenelle andiamo nell'altro seguente, facciamo una maglia bassa, il procedimento è sempre lo stesso, 3 catenelle, maglia bassa nell'arco di 3 catenelle seguente, carico il filo, salto un archetto, vado nel prossimo, siamo esattamente al centro del ventaglio grande dell'angolo sottostante e quindi vado a ripetere l'angolo e vado a fare le mie 12 maglie alte. Questa è la lavorazione che dovete eseguire fino a raggiungere la misura, allargandovi così a V la misura del vostro seno. Adesso vi faccio vedere a chiudere il giro, quindi sono alla fine del giro, ho fatto l'ultima maglia bassa, salto un archetto di 3 catenelle, mi chiudo direttamente sulla terza catenella che sostituiva la prima maglia alta del giro e da qui si riprende lavorando sempre nello stesso modo, quindi ci alziamo, cominciamo a ripetere i motivi con 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta, una catenella di separazione, carico il filo, entro nella maglia seguente, faccio la mia maglia alta, una catenella, carico il filo, maglia alta nella maglia alta seguente sottostante, una catenella, ripetiamo e così via, stiamo ripetendo questo giro. Adesso andiamo a vedere un po' sul lavoro che ho già portato avanti, un po' le misure e di spiegare un po' il procedimento per andare avanti. Una cosa che vi devo spiegare è che quando arriverete alla vostra larghezza ideale vi dovete fermare prima di dividere il top down
per fare la parte del corpetto vi dovete fermare a questo giro, cioè il secondo giro di archetti di 3 catenelle, perché con il giro che vi ho spiegato adesso andremo praticamente questo giro qui andremo ad agganciarci il davanti con il dietro. Ecco, questo è il lavoro che praticamente è già avanti del corpetto. Vi faccio vedere che ho replicato 3 volte il motivo, 1, 2 e 3, e mi ero fermata qui, vedete qua, mi sono già attaccata e è già uscito lo scalfo della manica, e avevo raggiunto, moltiplicando 3 motivi con il mio stesso filato, il mio stesso uncinetto, avevo raggiunto la misura di circa 40 centimetri, e la misura che mi serviva era di 80 completo, 80-82, quindi mia figlia vuole una magliettina un pochettino aderente, mi sono fermata e ho proseguito. Praticamente ho terminato la parte del corpetto, dopo faremo insieme l'ultimo giro qui del bordo. Adesso vi faccio vedere come attaccare la parte davanti dal dietro, e poi dopo si andrà a lavorare in tondo, lavorando esclusivamente il ventaglietto, quello piccolo, cioè praticamente gli angoli vengono eliminati e saranno tutti quindi motivi di ventaglietti, quelli di 7 maglie alte, quelli piccolini. E con questa lavorazione in tondo arriverete fino alla vostra lunghezza desiderata. Adesso addirittura vi dico anche, così poi ve l'ho già spiegato, una volta attaccato il top down, che è qui, io ho proseguito per 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ho rifatto per 9 volte, quindi il motivo riprodotto per allungarmi dalla spalla a circa 50 centimetri. Se voi volete una maglia più lunga, andate avanti con la lavorazione. L'importante è che vi fermate, anche in questo caso vi fermerete al primo giro di catenelle, di archetti di 3 catenelle, perché il secondo lo andremo a fare un po' diverso per rifinire la maglia, perché già avendo queste cappe qua, questi ventagli, viene già rifinita mettendo un pippiolino, la maglia è già elegantemente rifinita. Adesso vi faccio vedere appunto ad attaccare le 2 parti per fare il corpetto, le 2 parti del top down. Io adesso sto seguendo il lavoro su un campione, quindi vedete magari solamente pochi giri, ma si farà questo lavoro quando appunto avete raggiunto la vostra larghezza e la vostra moltiplicazione di motivi fino ad arrivare alla larghezza giusta. Tutte i 1, 2, 3, 4, i quinti giri, tutti i giri numero 5 appunto del motivo vanno chiusi, come vi ho detto prima, caricando il filo con una maglia alta nella prima maglia bassa del giro, perché appunto partiamo sempre, quando ricominciamo con un motivo, si parte direttamente da questo arco. Quindi entro in questo arco, faccio una maglia bassa, faccio 2 catenelle, 1, 2, questo sostituiscono la prima maglia alta, e vado a fare le altre 6, quindi in totale 7 maglie alte all'interno dell'arco. 3, 4, 5, 6 e 7. Salto un cerchietto, il primo archetto, vado nel secondo e faccio una maglia bassa, 3 catenelle di separazione, maglia bassa nell'arco seguente,
carico il filo, salto un arco, vado nel seguente, salto questo, vado nel seguente e faccio 7 maglie alte, 1, 7 maglie alte, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Di nuovo salto un archetto, vado nel seguente, faccio una maglia bassa, 3 catenelle di separazione, 1, 2, 3, maglia bassa nell'arco seguente, carico il filo, salto un archetto, vado a fare le 7 maglie alte nell'arco successivo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Io ora mi trovo già sull'angolo. Cosa faccio? Faccio una maglia bassa, nel secondo salto il primo, nel secondo archetto, 3 catenelle di separazione, maglia bassa nell'arco successivo, carico il filo, salto un archetto, vado nel seguente, questo è il centro dell'arco grande d'angolo. Cosa faccio? Vado a fare 4, solamente 4 maglie alte, poi conto quanti archetti mi sono rimasti per finire questo arco d'angolo, questo ventaglio d'angolo, quindi sono 1, 2, 3 e 4. Questo qui non è da contare perché è quello di separazione tra un motivo e l'altro. Quindi conto 1, 2, 3, 4. Vado sull'altro angolo, prendendo sul diritto, vado a cercare questo che è l'archetto di unione tra un motivo e l'altro e conto 1, 2, 3, 4, nel quinto archetto del ventaglio grande carico il filo e vado a fare le altre 3 maglie alte che mi servono per arrivare alle 7 maglie alte del motivo. Quindi 1, 2, 3, 4 nella quinta e questa è già l'unione delle due parti. Vado a fare le altre 3 maglie alte, 1, 2 e 3. Vedete, ho unito questo è giro manica e qui c'è un motivo intero, mezzo da una parte e mezzo dall'altra, e quindi proseguo con la mia lavorazione fino al prossimo angolo. Quindi salto l'arco successivo, vado nel prossimo e faccio una maglia bassa, 3 catenelle di separazione, maglia bassa nell'arco successivo, carico il filo, salto l'archetto successivo, vado nel prossimo e faccio le 7 maglie alte nello stesso arco, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
e 7. Di nuovo ripetiamo la stessa cosa, salto l'archetto successivo di 3 catenelle, vado nel prossimo e faccio una maglia bassa, 3 catenelle, 1 2 3, maglia bassa nell'arco successivo, carico il filo, salto l'archetto successivo, vado nell'altro seguente, faccio ancora le 7 maglie alte e arriviamo con questa lavorazione fino all'altro angolo e poi vi faccio vedere anche una seconda volta l'unione completa. Allora siamo sull'altro angolo, ho fatto l'ultimo motivo di 7 maglie alte, salto un archetto, vado nel seguente, faccio una maglia bassa, 3 catenelle di separazione, maglia bassa nell'arco successivo, carico il filo, salto un archetto, vado nell'altro e faccio 4 maglie alte, cioè mezzo motivo, 2 3 e 4. Quindi avevamo detto che poi qui ci rimaneva sul ventaglio grande 1 2 3 4 archetti di 3 catenelle, vado sul dritto dell'altro angolo, conto anche qui, questo è l'arco di 3 catenelle tra un motivo e l'altro, da qui conto i seguenti, quindi 1 2 3 4 archetti sul ventaglio grande, nel quinto carico il filo, vado a fare le altre 3 maglie alte che mi servono per terminare il motivo di 7 maglie alte, quindi 1 2 e 3 e continuo fino alla fine del giro lavorando lo stesso motivo. Quindi salto un archetto, vado nel seguente, faccio una maglia bassa, 3 catenelle di separazione, maglia bassa nell'arco seguente e così via. Ci troviamo alla fine del giro. Sono alla fine del giro, abbiamo unito il top down, vado a chiudermi con una mezza maglia bassa nella terza catenella della prima che aveva sostituito la prima maglia del giro. Adesso vi faccio vedere, ripartire con il motivo che comunque è la stessa lavorazione, solo che adesso andremo a lavorare in tondo e abbiamo eliminato gli angoli, quindi il lavoro sarà sempre lo stesso. Ci alziamo di 3 catenelle che sostituiscono la maglia alta più una, 4, carico il filo, vado a fare una maglia alta sulla maglia alta sottostante seguente, una catenella di separazione, carico il filo, maglia alta sulla maglia alta sottostante seguente, una catenella di separazione e così via. La lavorazione del motivo che abbiamo lavorato fino adesso è la stessa. Poi vi faccio vedere che anche nel punto di unione la lavorazione non cambia, è sempre la stessa, anche se c'è un pezzettino di motivo da una parte e uno dall'altra. Allora abbiamo finito qui, da qui abbiamo fatto i nostri 7 maglie alte divise da una catenella, facciamo la maglia bassa qui nell'archetto sottostante e arriviamo fino qui all'unione dei motivi. Siamo all'unione dei motivi, abbiamo detto che queste due 4 maglie alte fatte sull'archetto di destra e le 3 su quello di sinistra formano un motivo, quindi andremo a ripetere la stessa lavorazione. Quindi da qui che ho fatto la maglia bassa, carico il filo e vado sulla prima, vedete, maglia alta, faccio maglia alta, una catenella di separazione, carico il filo, seconda maglia alta sulla maglia alta sottostante seguente, una catenella di separazione, terza maglia alta
sulla maglia alta sottostante seguente, una catenella di separazione, carico il filo, quarta maglia alta sulla quarta maglia alta sottostante seguente, una catenella di separazione. Ora vado sulle altre 3 che abbiamo fatto unendo il top down, quindi carico il filo, entro nella quinta, perché è la quinta, faccio la maglia alta sulla maglia alta sottostante, una catenella, carico il filo, maglia alta sulla sesta maglia alta sottostante seguente, una catenella di separazione, carico il filo, entro nella settima sottostante seguente e faccio una maglia alta. Quindi qui stiamo ripetendo la stessa lavorazione e proseguo facendo il mio motivo, quindi una maglia bassa nell'archetto seguente e ripetiamo il lavoro fino alla fine del giro. Adesso vi faccio vedere il top down. Ecco qua, questo è il diritto, abbiamo unito le due parti. Ora proseguiamo, perché alziamo un po' e vedete, proseguiamo con questo motivo, con questo punto, fino alla lunghezza desiderata, scendendo fino alla lunghezza desiderata. Vi fermerete poi al penultimo giro di un motivo, quindi al secondo giro di archetti di 3 catenelle vi fermerete, perché vi faccio vedere fare una piccola rifinitura di bordura in fondo alla maglietta. Bene, ci vediamo più tardi. Sono alla fine della maglia in fondo e dobbiamo andare a fare quel bordino che vi ho detto. Una cosa che volevo spiegarvi, se avete badato, avete visto spiegato i procedimenti in varie fasi della maglia. Prima l'ho spiegato già sulla maglia completata, cioè dalla parte del corpetto, poi ho spiegato che vedete la maglia che invece è all'attaccatura del top down. E tutto questo è stato fatto per spiegarvi meglio il progetto, il procedimento, ma comunque la registrazione è corretta, il procedimento è stato registrato in maniera corretta. Allora ora adesso andiamo a fare l'ultimo giro del fondo della maglia, quindi io mi sono fermata, vedete, al primo giro di 3 catenelle. Nel secondo ed ultimo giro lavoriamo in questo modo, entriamo e chiudiamo con una mezza maglia bassa nel primo archetto di 3 catenelle, rientriamo, facciamo una maglia bassa, 3 catenelle, maglia bassa nell'arco seguente. Ora facciamo il pipiolino, quindi facciamo 1, 2, 3, 4, 5 e 6 catenelle, entriamo nella seconda contando dalla prima e chiudiamo con una maglia bassa, una catenella, maglia bassa nell'arco successivo, 3 catenelle di separazione, 1, 2, 3 e 4, 3 scusate, non 4, 3. Entriamo nell'arco successivo e facciamo una maglia bassa. Ora ripetiamo il pipiolino, quindi 6 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Entriamo nella seconda contando dalla prima e chiudiamo con una maglia bassa, una catenella di separazione, maglia bassa nell'arco seguente, 3 catenelle di separazione, maglia bassa nell'arco seguente,
5 catenelle, 2, 3, 4, 5 più una che mi serve appunto per chiudere il pipiolino, entro nella seconda contando dalla prima e chiudo con una maglia bassa, una catenella, maglia bassa nell'arco seguente, 3 catenelle di separazione, maglia bassa nell'arco seguente, 6 catenelle, 2, 3, 4, 5, 6, entro nella seconda contando dalla prima, chiudo con una maglia bassa, una catenella di separazione, maglia bassa nell'arco seguente, 3 catenelle di separazione, maglia bassa nell'arco seguente e così via. Quindi il bordino, l'ultimo giro, andremo a lavorare un archetto con il pipiolino, un archetto senza pipiolino, un archetto col pipiolino, un archetto senza pipiolino, alternandoli fino alla fine del giro. Vedete che viene rifinita in maniera leggera. Ok, adesso facciamo la bordura della scollatura. Sono sulla scollatura, questa è la spalla, quindi partiamo da una parte qualunque della spalla e andiamo a fare il bordino. Facciamo un nodo d'inizio, inseriamoci quindi in una catenella, chiudiamo con una mezza maglia bassa, questo punto è la catenella d'inizio del top down, entriamo nella catenella seguente, facciamo una maglia bassa, da qui saltiamo una, 2 catenelle, nella terza andiamo a fare nello stesso punto di base una maglia bassa, una mezza maglia alta, una maglia alta, una mezza maglia alta e una maglia bassa. Si formerà un piccolo ventaglietto. Saltiamo 2 maglie di base nella terza maglia bassa. Di nuovo saltiamo 2 maglie di base nella terza, una maglia bassa, una mezza maglia alta, una maglia alta, una mezza maglia alta, una maglia bassa. Saltiamo 2 catenelle di base, 1 e 2 nella terza maglia bassa e ripetiamo questi piccoli ventaglietti. Quando arriviamo sull'angolo, vedete qui siamo sull'angolo del quadrato, invece di saltare 2 catenelle ne saltiamo 4, quindi 1, 2, 3, 4, nella quinta andiamo a fare lo stesso lavoro, quindi una maglia bassa, una mezza maglia alta, una maglia alta, una mezza maglia alta e una maglia bassa nello stesso punto, nella stessa catenella. Quindi saltiamo, andiamo avanti, saltiamo 2 maglie di base nella terza, facciamo una maglia bassa, saltiamo 2 maglie di base nella terza, ripetiamo il piccolo motivo, quindi nello stesso punto di base andiamo a fare una maglia bassa, una mezza maglia alta, una maglia alta, una mezza maglia alta e una maglia bassa. Di nuovo saltiamo 2 maglie di base nella terza maglia bassa, saltiamo 2 maglie di base nella terza, ripetiamo il motivo, il piccolo motivo di ventaglio. In questo modo andiamo un po' a stringere, superando 4 catenelle qui invece di 2 nell'angolo,
andiamo un po' a stringere il nostro scollo e poi verrà finito con un bel bordino. Se per caso, siccome è casuale l'inserimento di questi ventaglietti, il ventaglietto di angolo invece di essere di qua sarà più sul centro o sarà un pochettino spostato verso destra, non succede niente. L'importante è che ad ogni angolo si saltino 4 catenelle invece di 2 una volta sola, proprio nei 4 angoli, quindi 4 volte. Finite così il bordino e proseguiamo con l'inserimento delle maniche a sbuffo. Per l'inserimento del motivo sulla manica a sbuffo, questo è il mio giro manica che si è venuto a creare col top down, facciamo un nodo d'inizio sull'uncinetto ed iniziamo in queste 3 catenelle che separano i 2 motivi sottostanti, quelli centrali, e andiamo a fare le 7 maglie alte. Quindi iniziamo inserendo una maglia bassa e 2 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta e effettuiamo 7 maglie alte comprese della prima di catenelle, quindi 2, 3, 4, 5, 6 e 7, e qua ci siamo agganciati. Prima di continuare vi faccio vedere cosa misura il mio giro manica ricavato da un top down della taglia di mia figlia, che comunque è una 42. Vediamo cosa è qui, è circa 21 centimetri. Logicamente, se voi proseguite per una taglia maggiore col top down avrete un giro manica molto più ampio. Allora io consiglio in questo caso, se vi piace la manica molto ampia potete lasciarlo a sbuffo, se invece volete stringere potete cucire un pezzettino qua sotto scella con il procedimento come abbiamo fatto la maglia giallo di rosa, e dopo vi faccio vedere dove però fino a dove dovete cucire, perché devo ancora provare a montare appunto la manica e vediamo dopo, vi dico dove, fino a dove dovete cucire, perché giustamente stavo pensando adesso che una manica, una taglia più grande avrà un giro forse troppo, un giro eccessivo. Quindi procediamo adesso con l'inserimento. Praticamente è lo stesso motivo di tutta la maglia. Saltiamo un archetto di 3, andiamo nel prossimo, facciamo una maglia bassa, 3 catenelle di separazione, maglia bassa nell'arco successivo, carico il filo, salto le 3 catenelle dell'arco successivo, vado nel prossimo e faccio le 7 maglie alte. Infatti vedete che siamo proprio al centro tra un motivo e l'altro sottostante. Andiamo a fare le 7 maglie alte, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Quindi si riparte, salto un archetto, vado nel seguente, faccio una maglia bassa, 3 catenelle di separazione, maglia bassa nell'arco seguente, carico il filo, salto l'archetto seguente e vado nell'altro a fare le 7 maglie alte del motivo. 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Proseguite così fino all'ultimo
all'ultimo arco, vi fermate qui all'ultimo gruppo di 7 maglie alte prima dell'angolo. Allora io adesso ho calcolato che praticamente se avete una taglia in più e avete appunto aumentato di un motivo, andrà cucito praticamente, in caso appunto di una taglia maggiore, andrà cucito il motivo intero, quindi cucirete unendo le parti sul dietro, cucirete proprio il motivo, quindi combacerete i due mezzi archi uno all'altro e cucirete fino in questo punto. E se avete aumentato di 2 motivi, ne cucirete 2, perché appunto, come vi dicevo, altrimenti viene uno scalfo troppo ampio. Ho fatto le ultime 7 maglie alte dell'ultimo motivo tra un gruppo e l'altro sottostante. Qui abbiamo lo scalfo manica. Facciamo insieme l'ultimo pezzo e vi faccio vedere come fare il sottoscella. Allora, salto un archetto di 3 catenelle, vado nel prossimo e faccio una maglia bassa, 3 catenelle, 1 2 3, maglia bassa nell'arco seguente, carico il filo, salto un archetto, vado nel seguente e ora faccio lo stesso lavoro che ho fatto per dividere il top down. Quindi questo motivo di 7 catenelle lo vado a fare mezzo su questa parte e mezzo sull'altra, quindi qui andremo a fare, allora salto qui perché devo saltare un archetto, qui in questo punto vado a fare 4 da questa parte, quindi 1 2 3 4, le altre 3 vado a farle qui in questo foro che equivale a questo, quindi di qua faccio le altre 3, 1 2 e 3. E proseguo. Questo praticamente, queste due parti formano insieme un motivo di 7 maglie alte, che è sempre questo. Adesso da qui salto le 3 catenelle seguenti, vado nell'arco successivo, 3 catenelle di separazione, maglia bassa nell'arco successivo e così via. Siamo già arrivati alla fine del giro, infatti da qui vado a chiudermi saltando appunto un archetto, chiudermi direttamente nella terza catenella che sostituiva la prima maglia alta del giro con una mezza maglia bassa. Quindi il procedimento è questo, anche se avete un giro più piccolo andrete a fare, o un giro più grande, a fare un mezzo motivo da una parte e un mezzo motivo dall'altra. Ora facciamo anche il secondo giro. Poi se invece volete una manica molto più ampia potete lasciare tutto il giro senza cucirlo in caso di una taglia maggiore, è una questione di gusto. Allora facciamo il secondo giro del motivo sulla manica, ci alziamo con 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta, una catenella di separazione, carico il filo, maglia alta
nella seconda maglia alta sottostante, una catenella di separazione e vado avanti con lo stesso lavoro che ho fatto fino ad ora di questo punto traforato. Vedete, qui stiamo lavorando in tondo, non ci sono più i ventagli grandi, quindi è come il corpetto della maglia. Dove c'è l'archetto di 3 catenelle faccio la maglia bassa e ripeto, caricando il filo sull'altro ventaglio. Ecco qua, siamo sotto ascella e anche qui faremo come nel top down, quando l'abbiamo unito carico il filo, vado a ripetere la stessa lavorazione, quindi una maglia alta sulla maglia alta sottostante, una catenella di separazione, una maglia alta sulla maglia alta sottostante seguente, una catenella di separazione. Praticamente si è venuto a creare un motivo, però inserendolo metà da una parte e metà dall'altra parte. Logicamente il 7 non è divisibile per 2, quindi abbiamo fatto 4 sulla parte destra e 4 sulla parte sinistra. Ecco qua. Proseguiamo. Vedete, una maglia bassa nell'arco seguente, siamo alla fine del giro, chiudiamo nella terza maglia, nella terza catenella che sostituiva la prima maglia alta del giro, e continuate a lavorare il motivo come abbiamo fatto per tutta la nostra maglia. Adesso io vado avanti, vedo quanto dovrò ripetere, per quante volte i motivi della manica, e poi vediamo di fare il polsino per creare un po' di sbuffo al fondo di questa manichina. Ecco, questa è la maglia quasi terminata. Vi faccio vedere che mi sono allungata per 4 motivi qui sulla manichina, però per chi volesse farla più corta può fare anche un motivo o 2, quelli che vuole allungarla, fare una manica lunga. Ho rifinito, ho chiuso con delle maglie basse, rifinendo poi con questo simpatico bordino che è lo stesso che ho inserito qua alla scollatura. Vedete il punto com'è bello, poi quando sarà indossato si vedrà più l'effetto di questi meravigliosi ventagli. Per chi volesse può lasciare appunto anche la manica libera senza fare lo sbuffo, senza aggiungere le maglie basse per stringere il polso. E adesso andiamo a vedere come si va a chiudere il polsino e a fare questo bordino. Se qualcuno non vuole il polsino può rifinire i ventagli della manica come è stato rifinito il bordo qua in fondo, poi va a gusti. Questo è un capo che si può realizzare anche allungando a vestitino, perché è abbastanza sostenuta come lavorazione, e spero che insomma vi sia piaciuto. Bene, andiamo a rifinire il nostro polsino, che una l'ho già terminata, e così anche questo progetto sarà finito. Allora, ci troviamo sulla fine, sull'ultimo giro dell'ultimo motivo della manica. Allora, qui per gestire il polsino va in base, dipende in base alla misura del vostro braccio, quindi io avevo fatto diverse prove per vedere di arrivare alla misura giusta. Quindi in ogni di questi archetti di 3 catenelle avevo provato ad inserire prima 2 maglie basse ogni archetto, ma mi veniva grande. Poi ho provato a inserire 2 maglie basse in un arco
e una maglia bassa nell'altro, alternando 2, 1, 2, ed era ancora larga. Quindi ho optato per inserire 2 maglie basse in un arco, una nell'altro, una nella terza e 2 nella quarta, quindi 2, 1 e 1, 2, 1 e 1, e sono arrivata alla misura che mi serviva. Quindi le varianti potete fare anche 1, 1 e 1, dipende dal vostro braccio, dipende anche da che misura avete fatto, perché se mi avete fatto una manica più larga, logicamente per stringere ad arrivare a un polsino che arrivi, adesso questa manica dovrebbe essere non proprio al gomito, però insomma dovete vedere appunto dove vi arriva la manica e da lì misurare la vostra circonferenza e vedere di fare il polsino che sia adeguato al vostro braccio. Quindi adesso io vi faccio vedere come stringere. Ripeto, se uno vuole mantenere la manica non a sbuffo, farà sul fondo, sull'ultimo giro che però io ho già lavorato, lo farà in questo modo l'ultimo giro del motivo, come abbiamo fatto il fondo della manica, con un pipiolino sì, un pipiolino no. Allora, adesso noi prendiamo la nostra bordura, ho chiuso il giro, entro nel primo arco e mi sposto con una mezza maglia bassa all'interno del primo arco di 3 catenelle. Mi alzo con 2 catenelle che sostituiscono la prima maglia bassa, rientro nell'arco e faccio una seconda maglia bassa. Quindi appunto per me serviva questa sequenza: 2 nel primo archetto, una maglia bassa nel secondo archetto, una maglia bassa nel terzo archetto, 2 maglie basse nel quarto archetto. Quindi la sequenza di 2, 1, 1 e 2. Quindi 1 e 1 e 2. Quindi adesso una maglia bassa nell'arco successivo, una maglia bassa nell'arco successivo, 2 maglie basse nell'arco successivo. Quindi questo è il primo giro. Arrivate così alla fine del giro. Sono alla fine del giro, mi vado a chiudere nella seconda catenella che avevo sostituito la prima maglia bassa del giro con una mezza maglia bassa. Ora andremo a fare un giro, semplicemente un giro di maglie basse, una maglia bassa su ogni maglia bassa sottostante del giro precedente. Quindi mi alzo con 2 catenelle che sostituiscono la prima maglia bassa e vado a fare una maglia bassa in ogni maglia bassa sottostante. Questo è il secondo giro del bordino, semplicemente un giro di maglie basse mantenendo le maglie basse esistenti sottostanti. Siamo alla fine del secondo giro del bordino, chiudo con una mezza maglia bassa il giro, inserendo l'uncinetto nella seconda catenella che sostituiva la prima maglia bassa. Da qui andiamo a fare l'ultimo giro, che è quello dei piccoli ventaglietti che abbiamo fatto anche sul collo. Lo rivediamo comunque insieme un attimo. Quindi rientro in questa maglia, la prima, e faccio una maglia bassa, salto 2 catenelle di base, vado nella terza e faccio una maglia bassa, nello stesso punto una maglia bassa, una mezza maglia alta, una maglia alta, una mezza maglia alta e una maglia bassa, tutto nello stesso punto di base. Salto 2 catenelle di base nella terza maglia bassa, salto 2 catenelle di base, 1 e 2 nella terza, facciamo ancora il ventaglietto, quindi nella stessa maglia di base una maglia bassa, una mezza maglia alta, una maglia alta, una mezza maglia alta, una maglia bassa. Di nuovo salto 2 maglie di base nella terza maglia bassa,
salto 2 maglie di base, nella terza andiamo a fare ancora il ventaglietto, quindi una maglia bassa, una mezza maglia alta, una maglia alta, una mezza maglia alta, una maglia bassa. Ecco, finiamo così il bordino della manica e anche questo progetto è terminato. Spero di essere stata chiara nelle spiegazioni. Se ci sono qualche domande da fare, scrivetemi pure nel mio gruppo, che metterò il link nel box informazioni sotto il video, oppure scrivetemi anche qua sotto il video. Se volete iscrivervi, vi arriveranno le notifiche dei miei prossimi lavori. Ringrazio tanto chi mi sta seguendo con tanto affetto anche sul gruppo da diverso tempo, e ringrazio chi si vorrà accostare ai miei lavori e al mio canale. Ok, alla prossima, grazie ragazze, al prossimo tutorial, ciao.